oggi io e me compare Vito siamo venuti a Rifugio Sapienza, che per noi della zona etnea, diciamo, è il posto più immediato e comodo dove venire a fare qualche sciddicata con la busta, con lo slittino, sacchetto di plastica, col copertone, con quello che abbiamo a disposizione. Una volta che ha saputo che sto moglie l'aveva saputo, non ha avuto più storia con Lei. Classificata con un'altra. La sciddicata è un attimino un po' più selvaggia.